Mulan Salve guardiani Salve Che hai da guardare? Col pugno si salutano gli uomini Oh, Giao Hai trovato un amico Ora uno schiaffo sul sedere A loro piace Ti colpirò così forte Da far venire il cavo Gio Ai tuoi antenati Hai già combattuto con coraggio Silenzio Faresti bene a insegnare a tua figlia A trattenere la lingua Alla presenza di un uomo Mulan Cofo Panda La vuoi piantare? Il coltire D'accordo D'accordo Perché non li provi Un po' più forte Come Ma è un po' più forte Si chiesa Lo vuoi Pace interiore Pace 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 interiore Il mio patente Chiunque stia facendo questo rumore Dali La può piantare Cazzo robotore Di lucetti L'uomo DJ Arrivo Ehi DJ Dica tanto che l'amico qui è semi svenuto Penso io Bella diva cammini e ti lasci guardare Sogni di viste di modo non ti va di studiare Se qualcuno ci provo Non ti dirmi a parlare Dici che sei fidanzata Ma tua scusa è banale Un altro Cazzo motori urgenti L'uomo DJ Arrivo Ehi yo DJ Che c'è Bisattanto che l'amico qui è semi svenuto Ci penso io